Un piede avanti all'altro, un passo alla volta. Alla fine non solo non sentivo più la stanchezza, non potevo neanche più formulare pensieri. L'azione di correre mi aveva portato in un territorio quasi metafisico. Esisteva la corsa ed in funzione di essa esistevo io. Corro, dunque sono. Corro, dunque sono.